Amici! E con voi, cari amici miei, per sempre festeggiar vorrei! Vogliamo festeggiare un'amica cara, la sua compagnia è una gemma rara! Amici miei, vogliamo festeggiar con questa allegra melodia! E sai con te quanta gioia c'è, tutti festeggiamo te! Buon anniversario! Sapete, non fa niente! Davvero? Sì, ho commesso uno sbaglio, ma questa è la mia occasione per rimediare! Come fa un vero numero uno! Per essere il numero uno io credevo, bastasse solo! Essere potenti e pronti a grandi sforzi, andare più veloce di tutti, brillare di colori scintillanti! Arrivare primi in ogni situazione, ma per essere davvero il numero uno serve di più! Essere il numero uno non è semplice, perché devi aiutare sempre tutti! Pensare prima al bene degli altri, sempre quando scusarsi e sempre gentile mostrarsi! Io so che c'è un lato migliore in me, un amico sincero, è un trenino numero uno davvero! Tutti possono cadere ed io voglio aiutare come fa un trenino numero uno! Non per Ultratomas! E allora forza e coraggio, Thomas! Voglio dire Ultratomas! Se io fossi un supertreno, a tutti darei una mano Ovunque un aiuto servirà Con la supervelocità! Wow! Ops! Se io fossi un supertreno, userai il supervapore Per sconfiggere il male È invisibile diventare! Non vedo più né te né me Se tu fossi un supertreno, saresti così speciale Ma se ci provi a pensare Chiunque lo può diventare Sarei forte, saprei volare Un supertreno voglio diventare Sarebbe bello, è vero, però Sei già speciale E questo lo so Se fossi un supertreno, sarei molto famoso Ma anche senza superpoteri Tu sei meraviglioso Tu sei meraviglioso Alla fine dell'arcobaleno Mi chiedo cosa ci sia Nessuno lo sa cosa ci troverà Ma ho un'idea tutta mia Ehi! Un faro dorato è quello che io vorrei Ruote brillanti sono quel che sceglierei Alla fine dell'arcobaleno Ehi, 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 ehi! Aspetta un attimo Allora, la casa è qui, ma l'arcobaleno è laggiù Adesso non ti sembra molto più lontano rispetto a prima Sì, è vero Beh, non possiamo lasciarlo fuggire Andiamo! Ehi! Alla fine dell'arcobaleno Che sorpresa troveremo Ehi! Alla fine dell'arcobaleno che c'è Guarda, sono le vecchie traversine del binario C'è qualcosa di molto strano Ehi! Guarda laggiù! Alla fine arriveremo di certo fin laggiù Siamo così vicini, non resistiamo più Wow! Questo suono è nuovo! È fantastico! Ehi, pecore! Sentite qua! Oh! Come sono paurose oggi! Wow! Ciao, Nia! Non spaventare le farfalle, per favore Oh, forte! Percy, hai sentito il mio nuovo suono? Wow! Però è piuttosto rumoroso È bello, ma rumoroso Oh no! Era troppo forte, non è vero? Beh, per le farfalle forse sì Cercherò un posto dove poter far rumore tranquillamente Buona fortuna! Questo sì che è un buon posto! Oh! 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 Oh, Nia! Che succede? Scusa se ti ho svegliato Ho scoperto un nuovo suono fantastico Ma non posso farlo perché è rumoroso A volte è divertente essere rumorosi Devi solo trovare il posto giusto Così da non rendere nessuno scontroso Scontroso? Ottima idea, Gordon! Oh, e tu perché sei qui, Nia? Per questo! Caspita! Gran bel suono rumoroso! Mi piace! Ah, niente male, Bullstrod! Sapete? Non fa niente! Davvero? Sì, ho commesso uno sbaglio Ma questa è la mia occasione per rimediare Come fa un vero numero uno! Per essere il numero uno Io credevo Bastasse solo Essere potenti E pronti a grandi sforzi Andare più veloce di tutti Brillare di colori scintillanti Arrivare primi In ogni situazione Ma per essere davvero Il numero uno serve di più Essere il numero uno non è semplice Perché devi Aiutare sempre tutti Pensare prima al bene degli altri Sempre quando scusarsi E sempre gentile mostrarsi Io so che c'è Un lato migliore in me Un amico sincero È un trenino numero uno Davvero Tutti possono cadere Ed io voglio aiutare Come fa un trenino numero uno Se salti fuori dal nascondiglio E mi spaventi Vinci tu Ma se io riesco a trovarti E coglierti di sorpresa Vinco io Ecco perché si chiama Nascondino E sorpresa! D'accordo Mi nascondo prima io Pronto? No sta avvenendo a Trovarti e sorprenderti! Nasconditi! Sorpresa! Sorpresa! Ho vinto io! Ok, tocca a te e nasconderti! Ho trovato un nascondiglio perfetto In cui persi non riuscirà mai a trovarmi Sorpresa! Scusa, ma il nascondino è sorpresa Ricordi? Adoro questa giata Persi non riuscirà mai a trovarmi qui dentro Sorpresa! Qui di sicuro non mi troverà mai Sorpresa! Diesel sotto copertura! Sorpresa! Sorpresa! Ah, questo è il nascondiglio perfetto! Sorpresa! Stavolta non riuscirà a spaventarmi Lo prenderò io alla spropista Ce l'ho fatta! Sorpresa! Diesel, sei stato bravissimo! Sorpresa! Ecco qua, Thomas! Tutto fatto! Adoro la sensazione di essere pulito dopo un bel lavaggio Ok, Sandy, è il tuo turno! No! Non voglio fare il bagno! Avanti, Sandy! Non vuoi essere pulita come me? No! Mi piace essere infangata! È il mio look! E poi... Presto vi sporcherete un'altra volta! Ora ti propongo un patto! Se io resterò pulito tutto il giorno Allora tu dovrai farti un bel bagno! Abbiamo un accordo! Spero tu non debba consegnare qualcosa di sparco oggi! Maiali! Oh, bulloni! Cometto che non resterai pulito! Devo portarli alla fattoria! Non rotolare nel fango con loro! Buona fortuna! Ah, che magnifica giornata limpida e scintillante! Facile, facile! E luccico ancora come un fischietto! Su, divertitevi! Maialini, attacchi! Oh, bulloni! Thomas, ma cosa ti è successo? Sono caduto nel fango e avevo scommesso con Sandy che sarei rimasto pulito! Sì, sapevo che avrai vinto! Beh, perché non fai un altro bagno prima che lei ti veda? No, devo dirle tutta la verità! Stai forse cercando la vincitrice? Sono proprio qui! Hai dei baffini! Fango! Guardate, sono tutto pulito! Mi laverò anch'io! Se posso farlo in questo modo, diamoci una pulita! Per svolgere la mia attività ci vuole velocità! Amico treno, quello sì che è tanto fieno! Ma io sono sfortunato! Il mio gancio è andato! Alle mucche serve questo fieno! Gli arriverà in un baleno! Glielo porto io! Attenta a quel che fai mentre vai! Ricorda, la pila è alta! Ti ho avvisata! Una mossa sbagliata! E l'intera consegna sarà rovinata! Ricevuto! Ma ora mi conviene andare! Ci sono delle mucche da sfamare! Cana, attenta a dove vai! Così non ce la farei! Mai! Cana, è una follia! Stai attenta alla... Galleria! Fermo subito il tuo viaggio! Così perderai... Il foraggio! Come va, vuoi? Ho del buon cibo per voi! Cosa? Tutta questa faticaccia! E non ce n'è più traccia! Se vuoi ti do un aiutino! E forse questo è il tuo bottino? Sono andata troppo veloce E ho perso il mio foraggio! Ma i tuoi amici sono corsi al salvataggio! Assolutamente sì! Grazie per avermi aiutata Con il mio carico di pieno! Ma ora sono di nuovo in pista! Ho imparato che il carico Non va perso di vista! Wow! È così grande! Ma noi possiamo farcela! Ne sei proprio sicuro, Thomas? Sappiamo cosa fare ai passaggi a livello! Ci fermiamo... Guardiamo... E ascoltiamo! Miei amici! Scusate per il ritardo! Ciao, Diesel! Non fa niente! Puoi portare il trattore! Cosa? Quel piccolo trattore! Ci vediamo là! Ok! Dobbiamo essere prudenti... E divertirci! Facciamo un gioco! Luce rossa, luce verde! Luce verde! Dobbiamo essere prudenti? Grazie, Cranky! Mi raccomando, fa' attenzione! Thomas, ascolta! Mia! Guarda! Luce rossa! Pulcini! Non lo sapete che è pericoloso giocare sui binari? Adesso via! Luce verde! Adoro questo gioco! Ciao, Pulcini! Luce rossa! Luce verde! No! Diesel! Luce rossa! Bel tentativo! Diesel! Stai bene! Ma è stato meglio? Diesel, devi fare attenzione davanti ai passaggi a livello! Quando le barriere sono abbassate, devi assolutamente fermarti! E non provare mai ad attraversare quando arriva un treno! Luce verde! Luce verde! Da adesso in poi sarò sempre super prudente! Luce rossa! Sembra che qualcuno abbia lasciato aperto il cancello e che le mucche siano sopra i binari! Pessima mossa! Hai ragione! È pieno di curve pericolose! Come faremo a tenere al sicuro il mio carico fragile? Beh, dovremo solo unire i nostri cervelli e farci venire una nuova idea! Se ci impegniamo sì, troviamo un piano B! C! O C! O D! E se ci impegneremo, questa consegna faremo! Mi è venuta un'idea! Zucchero e farina possiamo usare per fermare tutto quanto il resto, sistemando gli ingredienti nel modo giusto! Le uova resteranno al loro posto! Se ci impegniamo sì, troviamo un piano B o C o D! Se ci impegneremo, questa consegna faremo! Oh! Se ci impegniamo sì, troviamo un piano B o C o D! Se ci impegneremo, questa consegna faremo! Faremo! Che spasso! Che cosa facciamo? Inseguiamo una farfalla! Oh! Adoro le farfalle! Sono così delicate, ma volano, volteggiano e virano! Lo so! Adesso sto cercando una skipper di Sodor! Una skipper di Sodor? Credevo che stessimo cercando farfalle! Esatto! Una skipper di Sodor è una farfalla molto grande e viola! Viola! Come me! Elettrizzante! Qui non c'è! Eccola lì! È stupenda! Pozi si spaventano facilmente! Magari! Non sono abituate a trenini veloci come te! Hai ragione! Cercherò di rallentare! Quella farfalla laggiù è viola! Sì, già! È una skipper di Sodor! O almeno lo era! Forse lei... Ti ha sentito arrivare? Potrei aver fatto troppo rumore! Ok, dobbiamo avvicinarci lentamente! E in silenzio! Guarda dopo la parte! Dove? Piano... Pianino... Pianino... Un po' più vicino... Ancora un pochino... È davvero bellissimo! Ed è perfettamente viola! Attenzione! Ho paura che anche se ci avviciniamo lentamente e in silenzio finiremo sempre per spaventare le farfalle skipper di Sodor! Ma io mi sono divertita comunque! E hai una sulla testa! Elettriciante! Fantastico! Ci sono! Quasi! Fatto! Ehi, Sandy! Sandy! È tutto pronto per essere ordinato e riciclato! È tutto pronto per essere ordinato e riciclato! Queste ruote saranno perfette guarnizioni! Addio, vecchio monitor del computer! Ehi! Posso usarlo per il mio grassificatore! È davvero un'ottima idea liberarci di tutte queste cose! Addio, frigo! Questo è ancora utile! E addio, scarpa! Unisciti alle altre! Cosa? Oh! Dove sono le altre? Oh! Beh, io non ho intenzione di sprecarle! Voglio soltanto riutilizzarle per me! Sul serio? O finiranno tutte sparse ovunque un'altra volta? Non so se mi aiuterai perché tu sei molto brava nell'organizzazione! Ok! Evviva! Ancora una cosa... E... Ta-da! È fantastico! Grazie, Carly! E guarda! Ho fatto questo per te! Hai davvero riutilizzato quel vecchio stivale! E hai creato una cosa magnifica! E posso metterla quassù! Carly, no! Sandy! Forse potrei riutilizzare un po' d'aiuto? Diesel, aspettami! Non riesco proprio a capire perché ci tieni così tanto! Quella latta è vecchia, incrostata, un po' malandata La mano lei non ti darà e non è dorata O di compagnia resta lì impietrita È una latta arrugginita Anche se scricchiola un po' E sta ferma lo so Ma se le dici un segreto Se lo tiene per lei E non ti abbraccia però Resta sempre con te È la mia latta arrugginita Brugginità Bam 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 È solo un pezzo di latta So bene com'è fatta È disgustosa, appiccicosa e brutta È un po' strano lo so Ma è importante per me La mia latta è il meglio che c'è Oh, sì, la mia latta mi manca un po'. La sua latta ha ruggini-ita. Grazie dell'aiuto con il carico, Carly. Non c'è problema, Cranky. Caricare Bustrad è divertente. Stai a guardare, Sandy. Bel sollevamento, Carly. Magari un giorno anche tu sarai forte come Cranky. Forte come me? Io non credo. Ah, sì? Beh, e se facessi così? Era un carico molto pesante, Carly. Era davvero molto pesante, Cranky. Tu sai fare di meglio? Certo che sì. State a guardare. Facci piano con me. Caspita, tu riesci a sollevare di più, Carly. Non era niente. Che mi dici di questo? Scusatemi, ora potete smetterla. Ragazzi, io sto... Prendi questo! Ah, sì? Ehi, Carly, provo a scelevare questo. Fatemi scendere da qui! Ti salvo io, Sandy! Ecco fatto. Temo proprio che le cose non si stiano mettendo bene. Oh, no! Bullfrog! Oh, scusa, amico. Tutto questo trambusto era veramente necessario? No, non era necessario. Ma è stato incredibile. Adesso basta gareggiare. Facciamo gioco di squadra. Non deve essere sempre una gara. Oh, no! E adesso come facciamo? Ci penso io! Forse ho sbagliato? Beh, direi che la gara di sollevamento... È finita in parità! Stai bene, Percy? Qui è ancora più buio! Beh, però... Lo so, gli agenti segreti adorano il buio! Un agente, tu lo sai, non teme il buio mai. Anche al buio, tu lo sai, il mistero svelerai. Quando è buio vivrai missioni avventurose. Uu! Uuu! Una gente, tu lo sai, non deve aver paura se un amico troverai nella notte ancora più scura. Quando è notte scoprirai cose molto misteriose Quando è buio vivrai missioni avventurose Una gente, tu lo sai, non teme il buio mai Una gente, tu lo sai, non teme il buio mai Va dritto al porto e fa molta attenzione Vogliamo fare una sorpresa a Sir Topham Hattu quando torna sull'isola Non preoccuparti, farò molta attenzione I coriandoli, no! Qual è il problema, Diesel? Credevo che tutti adorassero i coriandoli Tutti quanti adorano i coriandoli, ma non nelle griglie di ventilazione Thomas, ti avevo detto di fare attenzione Ho fatto attenzione Devi fare ancora più attenzione Devi fare attenzionissima Ne ho perso qualcuno, ora ricorda Ehi, dove è andato a finire il vagone dei coriandoli? Eccolo, andiamo Fate attenzione o i coriandoli usciranno di nuovo Aspetta Sandy ha ragione, dobbiamo fare attenzione Io sto facendo attenzione Oh no! Come hanno fatto a non uscire? D'accordo, adesso la situazione è ridicola Da questa parte! Non sembra che stiate facendo attenzionissima! Attenzionissima! Salve! Bentornato, Sir Topamot E... sorpresa! Ci penso io Lasciate fare a me! Sono molto impegnato, devo scappare Ciao ciao! Oh no! Cos'è successo ai coriandoli? Non capisco! Prima è bastato che io... Non dirlo più! Tutti quanti adorano i coriandoli! Coriandoli! Va tutto bene, Percy? Tutti hanno un po' paura Ma alcuni ne hanno un po' di più E tu lo sai al buio Sbango e temo E il panda lo suolo bianco Tu hai paura dei panda? Sono orsi, Nia! I panda sono orsi! Sì, ma sono più simili a dei procioni! Oh! I procioni sono così carini! Allora come non detto Adesso mi piacciono i panda! Tutti hanno un po' paura Anche se dicono di no! E la cosa più paurosa per me Fontagne russe mi spaventano! Ma proprio come i panda Più ne sai e più coraggio avrai A tutti succede aver paura è normale Dei robot! Fantasmi! D'uccelli! Aspirapolveri! Sì, a tutti succede aver paura è normale Alla tua velocità il coraggio crescerà Affronta la paura E affronta l'avventura! Te lo diciamo chiaro! Noi non ti abbandoniamo! Beh, questo sì che è davvero un bel guaio! Ciao, Gordon! Va tutto bene? No, io e Thomas stiamo consegnando delle tavole in fondo alla miniera Ma il mio faro si è appena rotto Senza non posso unirmi a lui Oh, beh, posso aiutarti io Resta vicino a me Illuminerò la via Grazie, Mia! Ma fai attenzione! Questa miniera può essere un posto pericoloso Attenta, Mia! Un vagone fuori controllo! Gordon, quello è il tuo vagone! Il mio vagone? Oh, sì, dobbiamo recuperarlo! Da questa parte! Qui! Eccolo là! Siamo vicini! Andiamo! Avevo dimenticato quanto fosse bella la grotta dei cristalli E' incredibile! Ups! Questa miniera è già abbastanza spaventosa così com'è, Mia! Grazie mille! Mi dispiace, è solo un piccolo contrattempo Credo che il tuo carrello sia finito qui! Oh! Che cos'è stato? Uno dei cristalli! Si illuminano! Oh! Andiamo! La grotta dei cristalli ci aiuterà a trovare il tuo vagone a uscire! Abbiamo trovato il mio vagone! Sì! Cosa state facendo? Balliamo! Guarda! Su, fatemi provare! Direi che possiamo ballare fino alla consegna! Oh, sì! Ce l'ho fatta! Ho attraversato la miniera! Ed è tutto merito della campana fortunata di Percy! Mi sento fortunato Ho questa campana con me Niente può succedermi finché io avrò te Mia piccola campana che mi sai proteggere Mi sento fortunato Ho questa campana con me Strani mostri, binari rotti, paura non mi fanno Con la campana insieme a me i guai scompariranno Mi sento fortunato Ho questa campana con me Percy è l'amico che l'ha data proprio a me E tanta cura io ne avrò Mi fa sentire un re Mi sento fortunato Ho questa campana con... Oh, oh! Piu! Consegnare pacchi e lettere è per me Tra tutte la cosa più bella che c'è Col mio vagoniamo girar Consegno sorrisi in campagna e in città Il vento O neve O un temporale Non possono fermare Il frenino postale Ogni consegno una sorpresa sarà Tutti si chiedono cosa conterrà Se senti il mio fischio scoprirai Che un pacco speciale riceverai Il vento O neve O un temporale Non possono fermare Il frenino postale Fermi! La mia bandierina La mia bandierina Ops! Stavo per saltare una tappa della mia lista delle consegne Evviva! Grazie! Tra tutte la cosa più bella che c'è E consegnare pacchi e lettere Tra tutte la cosa più bella che c'è Coraggio, Thomas! Queste mucche non si porteranno da sole alla fattoria di McCall Andiamo! Aspetta! Che succede? Non riesco a sbuffare né a fischiare perché ho finito l'acqua Io sono un diesel, a me Non serve l'acqua Vediamo se mi prendi Ecco fatto Scusate Mucche Ma dovevo Sbrigarmi Per le rotaie arrugginite Ho il sint... Giozzo Ciao, Thomas Per caso c'è un'enorme gallina qui da queste parti? No, sono... Io Ho caricato l'acqua troppo in fretta e... Mi è venuto il singhiozzo Caspiterina, così non posso fare la consegna Oh, so che gli sbuffi di vapore aiutano Fai così Forse ha funzionato Ora le mucche hanno il singhiozzo Oh, è un vero spav... Oh, oh Un bello spavento fa sparire il singhiozzo Ha funzionato! Per fortuna noi locomotive diesel non abbiamo mai il... Ghiuzzo O forse viene anche a noi Uffa, non c'è nessuno che può giocare con me Volevo un'avventura da vivere per me Ma da solo, io lo so, non mi divertirò Più solo di così non mi son sentito mai Senza amici insieme a me la vita è fatta di guai Così solo, così so... Se a zero aggiungi uno Tu uno sempre avrai Ma in fondo l'importante È star bene con chi stai Così solo, così solo Ma usando un po' di fantasia Mai più mi sentirò Così solo Cosa è appena successo? Navigare in sette mari puoi Diventare un grande re Con un razzo puoi partire E l'ignoto esplorare Così solo Così solo Ma usando un po' di fantasia Mai più mi sentirò Così solo Ormai sei nostra Così solo Sono così Ho trovato! Possiamo cantare una ninna nanna Così non si sveglieranno Vale la pena tentare Dormi, dormi, ciuf, ciuf Dolce mio trenino Thomas, Thomas Dormi, dormi, ciuf, ciuf Il binario è il tuo lettino Sta funzionando, Thomas! Dormi, dormi, ciuf, ciuf A vapore lento va Questo treno dormi già Continuo a cantare, Thomas! Al mattino ti sveglierai E veloce correrai E veloce correrai Ma la notte tu sai che Puoi dormire come un re Dormi, dormi, ciuf, ciuf La luna in cielo sta Dormi, dormi, ciuf, ciuf Questo mio trenino dormirà Sfreccia e va Sfreccia e va Sfreccia e va A Vicarstown Vicarstown Oh no! Panna tre sui binari È il mio carico Atterraggio perfetto Treno di passaggio Sfreccia e va Sfreccia e va Sfreccia e va E ora di spostarsi Vado di fretta Paperelle, è ora di andare No? D'accordo allora So io cosa fare Per farvi spostare E ora Largo Buongiorno, Mia! Ora è scattato il semaforo rosso! Quando la luce diventerà verde, devo ripartire! E ora ascia! Fermi! Mi fate il solletico! Semaforo rosso grandioso! Mia, è scattato il verde! Smettila di giocare con quelle pavere! Parti! Molto divertente! Ora fammi uscire! Oh, scusa, devo andare! Ma, io devo andare a Vicarstown! Oh, io il piano perfetto! Questo sarebbe il tuo piano perfetto? Sì, sei tenero! Ma così mi fa il solletico! Smettila! Ok, ok! Pronto, Young Bao! Guarda cosa fanno le locomotive coraggiose! Andare retro a tutta velocità Fare capriole con agilità Non guardarsi indietro mai Se hai coraggio lo farai Coraggiosi non vuol dire veloci O far salti pericolosi Dipende tutto dal bene che fai E dall'amore che dai Se sei spericolato non è un gran pregio Senza paura non serve il coraggio Essere sinceri e impegnarsi di più So che puoi farlo pure tu Aver paura e non arrendersi mai Se hai coraggio lo farai Siamo pronti a partire Aspetta! Ho una ruota fissata male Sì? Molto male! Nessuna crepa, bulloni stretti, non si muove Ruote come nuove Andiamo, amici! Il viaggio per Arwick è lungo Non ho nessuna voglia di farlo Fatti venire un'altra idea Thomas! Credo che il mio asse si sia rotto Un asse rotto è una cosa terribile Sì, ma in realtà il tuo asse è a posto Beh, la mia caldaia ha una perdita I vagoni non hanno la caldaia È vero, ma i miei sostegni sono troppo sostenuti Non significa niente Non perdiamo tempo Su, andiamo! Oh, bulloni! Thomas! Il tuo aggancio si è allentato No, sono stato controllato e ricontrollato Ma è vero questa volta? Oh, no! Accidenti! Questa è tutta colpa mia! Sì, è proprio tutta colpa... Credevo steste mentendo di nuovo sul mio gancio rotto Il tuo gancio si è rotto Oh, questo è grave Ma noi lo aggiusteremo Come non crederti, Sandy? Ti avevo detto di non fingere di essere rotto Sei stato il primo a fingere di avere una ruota rotta Beh, tu hai finto di avere una caldaia che perdeva I vagoni non hanno la caldaia! La prossima volta limitiamoci ad andare a Darwick Magnifico! Mi dispiace tanto, Thomas! La colpa è anche mia L'avremmo dovuto restituire immediatamente Oh, campanaccio Io sono così triste perché Oh, campanaccio Persi non ti ha più ridato a me Prestarlo è stato bello, sì Ma non doveva andare così Persi non ti ha più ridato a me Ti presto una cosa ma la regola è Tu poi devi ridarla a me Mi manca così tanto il mio campanaccio Mi manca tanto ma so che È giusto condividere A tutti piaceva il tuo din-don-dan I bravi trenini questo fan Quando prendono in prestito Sempre lo restituiscono Io avrei fatto così Oh, campanaccio Io sono triste perché Oh, campanaccio Persi non ti ha più ridato a me Oggi mi spingerò più lontano Di quanto abbia mai navigato Arriverò fino al faro Fino al faro, dici? Oh, è troppo lontano Quando il vento è così forte Non ce la farei mai da solo Cosa? A me piace il vento Posso andare e tornare tutto da solo Oh, queste raffiche di vento sono così forti Non riesco a virare Oh, forse Cracchi aveva ragione Ciao, ciao, Skiff Ti dispiace se vengo anch'io? Grazie infinite per aver bloccato il vento Ma in realtà ci tenevo tanto Ad arrivare fino al faro con le mie forze Sei sempre tu, quello al timone Stiamo solo navigando uno accanto all'altro Ehi, hai ragione Faro Sto arrivando Però... Ma quello è Skiff Ciao, Skiff Non ti avevo mai visto così lontano dal porto Perché questo è un nuovo record Bel lavoro Ciao, Bullstrod Ciao, Thomas Ci vediamo dopo, Skiff Fa' attenzione al ritorno Tranquillo Dopo essere arrivato fin qui Tornare sarà una passeggiata Oh, no! Piano, ragazzo Te l'avevo detto che oggi c'era troppo vento Per arrivare fino al faro Ma lui ce l'ha fatta È tutto da solo Allora, complimenti, suppongo Come hai fatto? Beh, ecco Bullstrod mi ha dato una mano E mi ha fatto da scudo contro il vento Oh, ti ho soltanto dato un piccolo aiuto A quanto pare Fare le cose da soli è molto Molto più divertente Quando parti qualcuno con te Oh, la canzone! Dobbiamo cantare la nostra canzone Per ricordarci l'ordine Chi era il primo? Io ero Zampe E io Vacino Costoli Artigli Crani e bocca Zampe Vacino Costoli Attigli Crani e bocca Ci siamo! Perfetto! Restiamo in quest'ordine e cantiamo! Zampe Vacino Costoli Attigli Crani e bocca Zampe Vacino Costoli Attigli Crani e bocca Sbatti Morti Gira E rugisci Zampe Vacino Costoli Attigli Crani e bocca Cinque A vapore! Portiamo la casa a destinazione, amico mio! Diamoci dentro, amico! Chi l'avrebbe detto mai Che due tipi come noi Possano fare squadra e poi divertirsi così In ognuno puoi trovare un amico che Divida le rotaie, divida le rotaie con te A volte è dura sapere che il tuo migliore amico non c'è Allora lascia che un nuovo amico faccia un po' di strada con te In ognuno puoi trovare un amico che divida le rotaie, moltiplichi le gioie, divida le rotaie con te Vi state comportando da sciocchini A tutti capita di arrabbiarsi Avete solo del vapore da sfogare Vapore da sfogare Quando tutto si va storto E la pioggia ti bagna un po' Se discuti col tuo amico E dai una giornata no C'è un piccolo trucchetto Per sentirti più leggero Ed è facile così E ti togli ogni pensiero Tu sfoga il vapore Se ti arrabbi o sei nervoso Certo bene non ti fa Ma basta un piccolo E passerà È una grande verità Tu sfoga il vapore Non essere triste Piangerti addosso Orlare disperato Più non posso Fai una corsa Spara fuori il vapore O se ti va puoi ballare per ore Ora sai cosa fare Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Tu sfoga il vapore Consegnare la pasta lungo la ferrovia È in assoluto la cosa più bella che ci sia Ciao Percy Oggi sembri molto felice Mi resta un'ultima consegna È un palloncino molto speciale per Sir Tapa Mutt Guarda Oh no! Sta volando via! Devo assolutamente recuperarlo Andiamo! Ancora, ancora Indietro, indietro Coraggio, ci sei quasi Dobbiamo riuscire a riprenderlo Eccolo lì L'ho preso! Non l'ho preso Ehi! Torna subito qui! Dobbiamo riprenderlo La festa di Sir Tapa Mutt Sarà rovinata Seguiamo quel gabbiano! Ehi, ciao ragazzi! Scusa, Cranky Potresti sollevarmi vicino a quei gabbiani? Io suppongo di poterlo fare Percy, ma tu soffri di vertigini Che stai facendo? Io devo consegnare tutta la pasta E quindi anche il mio... Palloncino! Preso! Ora mettimi giù! Sei stato incredibile E coraggioso Avanti! Ora consegniamo il palloncino Coraggio, amico! Ti aiuto io! Sir Tapa Mutt Ecco la sua consegna speciale Oh sì, perfetto Ti ringrazio Lo vado subito ad aggiungere agli altri Oh, ha detto agli altri? Ecco fatto Magnifico Oh, oh, cielo Ragazzi! Potete aiutarmi? Seguiamo Sir Tapa Mutt Oh, cielo Stia tranquillo, Sir Tapa Mutt Lo riporteremo alla festa! Magnifico Mi dispiace tanto, Thomas! La colpa è anche mia L'avremmo dovuto restituire immediatamente Oh, campanaccio Io sono così triste perché Oh, campanaccio Persi non ti ha più ridato a me Prestarlo è stato bello, sì Ma non doveva andare così Persi non ti ha più ridato a me Ti presto una cosa ma la regola è Tu poi devi ridarla a me Mi manca così tanto il mio campanaccio Mi manca tanto ma so che È giusto condividere A tutti piaceva il tuo din-don-dan I bravi trenini questo fan Quando prendono in prestito Sempre lo restituiscono Io avrei fatto così Oh, campanaccio Io sono triste perché Oh, campanaccio Persi non ti ha più ridato a me Ehi, Thomas Hai una lampadina anche tu? Sì, per il faro La tua è per il ballo al porto di Brandham? Sì, non vedo l'ora Visto che andiamo dalla stessa parte Vuoi fare una gara? L'ultimo che arriva è una lampadina rotta Diesel, le lampadine sono fragili Non possiamo fare una gara Devo raggiungerlo e avvertirlo Diesel, rallenta Non dobbiamo rompere le lampadine Bel tentativo, Thomas Cerchi solo di ingannarmi per vincere la gara Non devo ingannarti per vincere contro di te Ehi, non è giusto Permesso, permesso Scusatemi Scusatemi È stato divertente Diciamo che siamo pari Certo Ci vediamo stasera al ballo Non vedo l'ora Chi è pronto a ballare? Io lo sono, io lo sono Quella non è la lampadina per il ballo È la lampadina del faro È vero Ma se noi abbiamo questa lampadina Qui c'è qualcosa che non va Io e Diesel ci siamo scambiati le lampadine Oh no, le navi hanno bisogno del faro Quindi non possiamo cambiare le lampadine fino a domani Se non possiamo cambiare le lampadine Dobbiamo solo cambiare il posto in cui si terrà il nostro ballo Questa sì che è una festa Accendi il fuoco Bevi sidro Le foglie stan per cadere Dai comignoli Esce fumo Che odor di torte La luce accesa La finestra scalda il cuore Diventan più corti I giorni perché Il bello dell'autunno questo è Foglie tingono di rosso il bosco Perché, perché è autunno Rastrellare foglie è bello Puoi saltarci su L'autunno è splendido Non ti serve una ragione Per amare questa stagione Perché è autunno Drago alla carica Udite, udite, ecco i cavalieri Ci aiutiamo come amici mei Fino in cima ci posso arrivare Quando so su vi lascio continuare Dividersi il lavoro è uno spasso Mia è il tuo turno, vai sei un asso Udite, udite, regine re Aiutarsi è la cosa più bella che c'è Andare in discesa Tocca a me Vado piano È più prudente Dividersi il lavoro è uno spasso Cana è il tuo turno, vai sei un asso Udite, udite, cavalieri siamo Facciamo il turno e non litigliamo Quando serve velocità Arriva Cana e la sua specialità Dividersi il lavoro è uno spasso Persi è il tuo turno, vai sei un asso Curvo, giro, dove si va? Fante largo al cavaliere, hi-ha! Udite, udite, ecco i cavalieri Ci aiutiamo come amici dei Andiamo, era molto divertente Se la vita ti gira sempre storta Cambia strada e fai una sfotta Se la direzione... Sempre sbagliata Scegli sempre il binario... ...della risata Lasciatemi stare! Quando ridi puoi cambiare La tua giornata sfortunata Nella più bella scompegnata Da un sorriso a una risata La distanza è fatta E con noi ce la farai Io lo so! No! Il binario della risata è speciale È meglio di una gru Per sollevare il morale E quando ridi puoi sentire che Tutto fila al modo giusto Forza, Diesel! Che te ne fare? Wow! Accidenti, se è veloce! Riuscirò a batterla in una corsa intorno a Sodor Kana ha detto che posso stabilire le regole Davvero? Esatto! Ok Un giro di tutta a Sodor Il primo che torna da Percy vince Partiamo quando vuoi Prima regola Partiamo quando Percy dice via Allora, quando partiamo, Percy? Quando io dico via? Ha detto via! Lascio fare le regole Altrimenti non avrebbe possibilità Ci si... Ci vediamo al preguardo! Oh, no! Che succede, Diesel? Succede che tu stavi vincendo Almeno fino adesso! Bel tentativo! Nuova regola! Tu devi fare il percorso più lungo! Non c'è problema! Ciao! Come sta andando? Ah, nuova regola! Puoi usare solo le ruote su uno dei due lati! Questo lato o quest'altro? Pip! Nuova regola! Devi viaggiare all'incontrario! Oh, Diesel, rassegnati! Sono più veloce di te! Ma tu sei più forte di me! Che ne dici di correre insieme e finire in parità? Nuova regola! Chiunque arrivi secondo, vince! D'accordo! Sei più forte e più... Pesante! Quindi è più difficile fermarsi! Ti senti bene? Sì, ma... La prossima volta sarà una sfida di forza! D'accordo, ma sarò io a stabilire le regole! I treni sul metallo vanno blu! Brum, brum, brum! Brum, brum, brum! I treni sul metallo vanno blu! È musica anche questa qua! La mia campanella fa din-din-din! Din-din-din-din! Din-din-din! Mi porta fortuna e si sa! È musica anche questa qua! Ascolta bene e scoprirai! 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 Ascolta bene e scoprirai! È musica anche questa qua!